L'amicizia deve essere più forte della morsa del tempo che separa. Ora che tu riacquisti il favore del re, dovremmo forse dire che l'estate è finita, che il tempo felice non può prolungarsi. Tu parli di stagioni tramontate, io le ricordo. A che serve? Dimenticare! Nella nuova stagione, la primavera, è ferita nell'inverno. Nella vita di un uomo non ritorna mai lo stesso tempo. Spezzare la corda, cambiare pelle. Solo il pazzo, prigioniero di una follia, può pensare di far girare la ruota sulla quale è vigila. Mio signore, ti lascio i luceri dei tue vizioni superiori, che saranno pagati a un prezzo più alto. Se tu mi ricorderai, le tue preghiere, mio signore, io mi ricorderò di te nell'uno dei baci sotto le scale. Grazie!